Giardino sul terrazzo del Giardino Incantato, basiline di Friere d'Angeles e una piccola raccolta. Bruguette, cipolline fianche, cipolla di tropea, melanzane napoletane, melanzane mignon, peperoncini verdi, fiocchi di origano, insalata rossa, pomodori classici a cuore. Approfittiamo per dare una giornata a tutti dal Giardino Incantato a Poesia di Linna e Michele d'Angelis.